non mi tira più l'uccello non ho voglia di chiavar è passato il tempo bello or mi sembra di sognar i miei poveri coglioni che l'usura disseccò non stan più nei pantaloni ed il cel mi castigò fosti tra l'ultima fica che il mio pene delibò fosti l'ultima fatica orvinarro come andò eri sdraiata là su quel divano e mi suggerivi golosa il banano e succhia strizza rosicchia e divora tu mi dicevi dammelo ancora ma nell'attimo più bello te lo misi dentro il cul e spacciandoti il fornello io bandava come un mull nel momento del godere non ricordo come fu fuoriuscì dal suo sedere un vapore di grisù mi sentì ardere il pelo si afflosciarono i coglioni e su tutto scese il velo di tristezza e compassione ora deserto e soligno e il divano più non mi suci golosa il banano più non mi tira sto povero uccello come era bello come era bello va pensiero ai tempi passati quando ancora andavamo al casino ma una donna crudel ci ha fottuti una donna di nome merlin borgognona si bella e perduta ricordo di mia gioventù ma le palle già piene ci abbiamo dei soprusi patiti finor belle potte armonici culi o ricordo di un tempo che fu or non c'è più nel 1958 il 20 di settembre in fausto di entrò una senatrice nel casotto e poi lo chiuse era la merlin il cazzo mio indiscreto solo è rimasto e triste ahimè è ridotto alla sega in gran segreto non si rassegna la felicità cerca la sua bagascia preferita la sua bagascia che la fica dà addio mio bello panare ricordo gli anni belli di splendor vivo col grande sir di vederti riaprir ricordo ancora l'ultima mezz'ora il 20 di settembre ultimo di chiamamo senza dire una parola e alla fine solo un gran sospir noi ci guardammo muti mentre lo sgocciolavo nel bidet tutti i sollazzi che avevan goduti erano solo ricordi e solo ve anni per me crudeli senza fica per lei la casa di rieducazione addio mio bello panare ricordo gli anni belli di splendor vivo col grande sir di vederti riaprir ed intanto una sega mi fo la vispa teresa avea fra l'erbetta a volo sorpresa gentil farfalletta e tutta giuliva stringendo la viva gridava a distesa l'ho presa l'ho presa l'ho presa nel cul ai che mal che bei cul carnousi hanno i bimbi di viariggio hanno l'ano morbido come un chewing gum culi voluttuosi come onuchi musulmani se alla morte invitano non puoi dir di no creolo palpami il malleolo succhiami l'alveolo fino al pancreas prendilo fra le chiappe stringilo nel budello avvolgilo fin dentro al duoden vieni su impinita ti darò una caramella qui fa un caldo torrido tira giù gli slip che pisello tenero sembra proprio una primizia guarda il mio coriaceo viola di passione creolo palpami il malleolo succhiami l'alveolo fino al pancreas prendilo fra le chiappe stringilo nel budello avvolgilo fin dentro al duoden questa è la storia di uno di noi anche lui nato per caso in via crucis in una stalla fuori città gente tranquilla che lavorava là dove c'era la greppia ora c'è un cristo grill e quel somaro tra il verde ormai dove sarà questo ragazzo della via crucis si divertiva a cenare coi santi ma un giorno disse vado in città e lo diceva mentre piangeva io gli domando cristo non sei contento vai finalmente a stare in città la troverai la croce che non hai avuto qui e sentirai la maddalena che piange così passano i giorni 40 sono lunghi però quel ragazzo ne ha fatta di strada torna e non trova i ladroni che aveva con l'amnistia gliele hanno schiodati là dove c'era il calvario ora c'è un cristo grill e perché continuano a costruire e non lasciano le croci se va avanti così come finirà è il canto della mosca quello che tu non sai e se impararlo vuoi io te lo insegnerò queste sono le mie grazie questi sono i miei doni levati dai coglioni tanto in culo tanto in culo ce l'hai già c'era un omino piccino piccino con la fava di qui a pechino e rinculava qualunque bambino che incontrava sul suo cammino aveva un cazzo dipinto sul petto e una granata infilata nel retto qualunque donna buttava sul letto e la cacava tre volte sul petto e poi saliva sul disco volante si sparava una sega gigante e manovrando i complessi ingranaggi gli rimaneva la fava tra i raggi grazie